non si vedono da tanto tempo e sono i giovani guarda lì lo è nuvissima con la piccola dove sbuccheranno? o ce la fai più Sofia, si è bloccata Sofia ti ha resa? ecco che riparte ecco che riparte furbacchione non ha presa da tanto gran premio di Monte Carlo non mi giocano guarda riparte non mi giocano guarda e' bella che ha fatto subito e' bella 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 oi oi